Sono cambiate proprio le stagioni e ci buttano qualche cosa nell'aria Si e per di te ti ha guardato troppe volte il mistero e gli è un ciclo, non ci se ne accorge gli è un ciclo che gira No, c'è le scie chimiche L'annata è storta e le creano sempre stache tutti gli anni fa le finisce in mondo se piove un giorno o più studiare le scie, hai complotto Dice si, qua c'è un complotto Prima d'inverno ghiacciava tutto, ma che te ne ricordi E rifendi dall'annata Gli è l'annata L'annata? Va' vent'anni fa ragazzi ghiacciava la mattina E viaccia ancora Quest'anno dici sarà l'estate più calda dagli ultimi cent'anni E lo vediamo tutti gli anni E che? Degli ultimi cent'anni? Ehi Bello, vieni caldo di Marocco Ma di fatti, l'anno vento è il telegiornale Ma io tanto c'è la pasta su Montemorello, vuol lì se gli hai caldo, capito? Ma io tanto c'è la pasta su Montemorello, vuol lì se gli hai caldo, capito? E mi deve essere partito un colpo Ma non mi ha fatto apposta Vado a che smerdaglio, la macchina non mi muoge No, ma tanto si va via, si va via, la voglia Si, va via, la Fala va via, che è tutto smerdaglio Allora io prima lavoravo a salotti, il sangue, la via con lo sputo Basta prendere un filo, sputaccio e strusciare Si è il filo, sta buono, sta buono O se no con la tirellina, ce l'ha la tirellina Ora provo a chiamare Massi della colavaggio garage O che c'ha sempre visto il telefono? Lì in via di Scandicci Mi sa dire come si fa a levare il rosso da sedili Anche perchè la mia moglie la si sfava stasera se vede una macchina concia o si Oh pronto, e sono i panerai Allora, come sta? Ora la gli do una passata veloce E poi la porto a Massi ai Max Garage A meno mangiare più grado Ma lo senti che caldo c'è in macchina, ci si ribolle Ma gli ha alzato le temperature, sono alzate Ho detto un buon sistere che... La fa finita No, il clima gli è, sei riportato la terra, sei riportata Te lo dico io Ascolta, senti, io non sono affamigliato No, si sta alzando le temperature Una volta gli è più caldo, una volta gli è più freddo Ma che me ne frega, allora alle 5 gli ho fissato Dai, mio amico ai Max Garage, mi dà una lavata Perché non vedi che per colpa tua cosa del trogolaio? Che gli dica alla mia moglie stasera io? Mi dici che gli dico? Che ma sgocciolai Sa che tu hai la macchina secondo te? Ragazzi, un bel lavoro davvero Mmm Eh si Hai in Max Garage ragazzi Mi ha fatto un bel lavoro davvero Ma poco va lì tu bevi una birra Mentre tu aspetti, tu fai anche tu chiacchiere C'è la macchinetta, tu passa anche un'ora all'aria Se tu c'hai la macchina su di cedercia Vai a lavagnene, in via di Scandricci Da in Bassi, in Max Garage Al distributore della Kuwait Lavagnene e ti ceresce i funghi C'è la macchina su di cedercia